Buongiorno e benvenuti in un nuovo video. Oggi pomeriggio cerco di godermi questo bel tempo il più possibile, nonostante ci sia l'arietta fresca. Il meteo segna pioggia nei prossimi giorni. E poi si fa ora di cena. Per stasera vorrei preparare qualcosa di semplice ma stuzzicante. Mi piace tantissimo la salvia fritta. L'ho messa a bagno con bicarbonato ed essendo io abbastanza schizzinosa, specialmente per il cibo, lavo le foglie una ad una. La salvia è del nostro orto, per cui sono sicura che sia priva di pesticidi, ma ho sempre paura che si possano insidiare degli insetti. Procedo a preparare la pastella. Vi lascio le dosi in info box. La pastella con la birra è la mia preferita. Trovo che doni un sapore un po' più deciso. Buon contrasto con la salvia. Ci immergo le foglie e poi procedo con la frittura. Ho trovato la pastella un po' liquida, per cui aggiungo ancora un po' di farina fino a renderla cremosa. Si vede la differenza tra la prima e la seconda. Forse a questo punto preferisco la prima. Con la pastella avanzata ci faccio dei medaglioni che condisco con sale e paprika.
La salvia fatta in questo modo è una buona idea anche da aperitivo, come la prossima ricetta, nuggets di ceci. Amo i ceci e i legumi in generale, nonostante io debba fare attenzione, perché la mia pancia invece non li gradisce molto. Anche qui vi lascio le dosi in info box. Metto i ceci, la paprika, il rosmarino, il sale, l'olio, l'uovo dentro un mixer e li faccio andare. Dopodiché io aggiungo la farina 00 perché in casa non ne avevo altra. E quando il composto sarà ben sodo così, significa che è pronto. Preriscaldo il forno a 180 gradi. E nel frattempo con le mani umide formo i nuggets, passandoli prima nel latte e poi nel pan grattato. Il primo mi è venuto piuttosto bene, poi per la fretta ho fatto gli altri a caso. Dimenticavo il filo d'olio prima di cuocerli. Li abbiamo accompagnati con una ciotola di insalata a testa e con delle salse. Fatemi sapere se replicherete questa cena e se vi piacerà. Nel frattempo vi auguro una giornata piena di magia.